vita, hanno collaborato in un momento difficile in cui si sono trovati, grazie ai loro insegnanti e alla loro collaboratrice scolastica, e soprattutto permettetemi adesso di fare non è solo all'Arma ma anche a tutte le forze dell'ordine che saluto in questo momento e ringrazio di essere qua. Ringrazio perché quello che hanno fatto l'altro giorno testimonia di quanto ancora una volta non sono solo le istituzioni ma tutti voi ragazzi da serie, a questo punto rendervi conto, vivono per voi, lavorano per voi. Quello di oggi è un segno di vuol dire far del bene alla comunità, responsabilizzare una comunità, e quando si tratta di responsabilizzare vuol dire anche rendere autonomi una comunità. E da questo punto di vista devo dire al Presidente che tra tutti i ministeri che hanno a questo punto di vista prodotto il proprio lavoro, al Ministro Stefani, in questo momento sta vivendo un momento difficile e tutti noi siamo vicino a lei per quello che le è appena accaduto, e siamo quelli che hanno presentato tutto il lavoro e per primi e anche per primi, quindi noi l'abbiamo fatto, abbiamo assolto completamente al nostro dovere. Noi vogliamo farlo, e quindi ragazzi, io ieri ho incontrato i vostri coetanei, credetemi, persone fantastiche come lo siete voi. Io sono anche papà di una bambina nata nel 2006, quindi mi sento anche vicino da questo punto di vista, però veramente quello che si sta facendo oggi è perché sarà poi un passaggio di testimone a voi che un giorno dovete portare avanti queste che sono state scelte importanti, consapevoli, che guardano soprattutto per il bene di una comunità che vuole responsabilizzarsi, come ho detto prima, ma che ha come principio il bene di tutti quanti. Quindi Presidente, grazie per il lavoro che avete fatto. Solamente permettetemi un ultimo passaggio rispetto a quello che è anche la nostra missione, che noi ci sentiamo molto più educatori a volte che amministratori o politici. Noi veramente si lavora pensando che i ragazzi non abbiano diritto ma siano il diritto, e che quindi vadano veramente amati. È il bene che noi dobbiamo trasmettere, e lo stare vicino agli altri e sostenerli fa parte veramente di un patrimonio di una comunità che cresce, e voi lo testimoniate quotidianamente. Per questo non solo ringrazio questa comunità ma tutta la Regione Veneto, che grazie al suo governatore sta trasmettendo questo pensiero e vi fa sentire veramente qualcosa che permetterà agli altri di avere un'eredità importante, poterla, ragazzi, poi trasmettere a chi verrà dopo di noi. Quindi, grazie veramente per tutto quello che fate, grazie Luca, complimenti ancora a tutti.